saltezza questa mattina. Bisogna dire a Christian che bisogna portare Dynamic School al nord. Guardate qua che budello che c'è. Io mangio, tu che Che si riversano nel lago di Como, creando. Riusciamo a riempirci gli occhi e il cuore di tante emozioni. Ragazzi, buongiorno, bentornati o benvenuti sul canale. 5 aprile 2025, sono le 9:23 per l'esattezza. Questa mattina è stata un po' diversa dal solito, abbiamo approfittato per fare colazione al bar, poi avevamo delle commissioni piccole da fare, tra cui comprare un tagliacapelli nuovo, che ieri sera il tagliacapelli ha deciso di morire, praticamente non si è acceso, l'ho riposto che funzionava sabato scorso e ieri sera invece mi ha fatto la sorpresa che non si è acceso, quindi siamo passati in un centro commerciale, abbiamo comprato il tagliacapelli nuovo e adesso stiamo iniziando questa giornata in sella. Siamo in tangenziale est per l'esattezza, e piano piano puntiamo verso nord. A few moments later. Nonostante sia sabato, siano appena le 9:25, come vedete siamo in coda in tangenziale. Fortunatamente siamo usciti dal traffico della tangenziale e della superstrada, adesso siamo sulla SP42, dove sicuramente il traffico è molto meno impattante rispetto a qualche chilometro fa. Non so se è complice il sabato, ma oggi c'è veramente tanti rallentamenti, tante code. Adesso ci teniamo sulla destra. Tra una curva e l'altra arriviamo sul passo del Ghisallo, animato prettamente da ciclisti, pochi motociclisti e qualche automobile che inevitabilmente, rallentati dal passo delle bici, creano un minimo di ingorgo. Arriviamo sul passo del Ghisallo dove c'è veramente pochissima gente, pochissima affluenza e poche moto. Optiamo per non fermarci. Passo del Ghisallo con relativa chiesa della Madonna del Ghisallo. Lo fa una sosta, sì? No, ma quello ci andiamo pure dopo, dove dici tu. Senza sosta? Va bene, Cinzia opta per non fermarsi qui alla Madonna del Ghisallo e allora noi rispettiamo le volontà. Siamo già fermati altre volte. Sì, dai, ci fermiamo dopo allora. Ok, go. Cinzia dice giustamente fino adesso è tutto traffico, adesso che non c'è ci fermiamo, proseguiamo, dai. Comunque, se passate qui alla Madonna del Ghisallo sappiate che c'è un bellissimo belvedere dove c'è una vista molto intrigante, c'è un po' di foschia e in alto c'è la neve sulla cima delle montagne. Queste sono una serie di curve che ci portano repentinamente in basso. Cinzia, c'è anche il fotografo, saluta, magari poi ci vediamo la fotina. Picmood, sono le 10:37, così quando andremo sul sito di Picmood potremo anche vedere come è venuta la foto. Guardate qua che budello che c'è. Quando si fanno le curve si usano freno anteriore e poi il posteriore per chiudere. A pochi chilometri dal passo del Ghisallo c'è località Civenna. Adesso qui faremo una sosta perché qui c'è un punto dove c'è una vista più bella, se vogliamo, di quella che c'è dal passo del Ghisallo. C'è un piccolo parcheggio, non potete sbagliare perché Civenna è grande come una noce, quindi possibilità di perdersi non c'è. 350 metri. Ecco qua, praticamente arrivate qui. Adesso l'obiettivo è parcheggiare qua e andare in quel punto lì. Lì c'è una vista letteralmente pazzesca. Parcheggiate qua e poi salite su perché qui la vista merita assolutamente. Adesso facciamo una piccola sosta. Questa è parte della vista che c'è da questo lato. Lì davanti a voi, praticamente dietro queste piante che vedete in alto sulla destra, c'è il passo del Ghisallo, si scende. Questa è Civenna, la vista che c'è qui da Civenna. Ma la vista più bella è dove sta andando Cinzia. Adesso seguiamo Cinzia e andiamo. Grazie Centauri. C'è due passi a piedi, l'angolo giù in fondo è veramente amazing, non a caso si chiama Parco Bella Vista. Il perché è molto facile intuirlo. Ripartiamo da qui e guardate Cinzia, ragazzi, guardate Cinzia che figurino che è oggi. M1 è veramente qualcosa di pregevole, veramente esteticamente molto bello. Fai vedere un po' Cinzia, girati un attimino. Guardate qua che spettacolo che è, pure simpatiaci. Dai, adesso sperimentiamo la nuova 360, vediamo un po' di fare due ripresine di qualità.
molto tortuosa. Peccato che poi c'è sempre qualcuno che esagera e non rispetta la propria mezzeria, però per il resto l'asfalto è ottimo. Ragazzi, lo vedo che non vi state iscrivendo al canale. Iscrivetevi! Bisogna dire a Christian che bisogna portare Dynamic School al nord, perché qua non tutti hanno capito qual è la propria porzione di carreggiata. Man mano che scendiamo dal passo aumenta il traffico, arrivati nei pressi di Bellagio la situazione si fa particolarmente drammatica. Andiamo proprio alla grande Bellagio, ragazzi, perché c'è una coda pazzesca. Adesso prendiamo quest'altro versante del lago e troveremo un posticino anche dove pranzare. In pochi secondi ripiombiamo nel medesimo incubo in cui ci siamo trovati questa mattina alla partenza. Arrivati al bivio per Bellagio non abbiamo nessun tipo di dubbio. Giriamo sulla sinistra, riscendiamo verso sud la costa del lago alla ricerca di un posto dove pranzare. La tappa a Bellagio la salteremo a piè pari. Anche qui, lungo la strada, troveremo dei cantieri, dei rallentamenti, del traffico. D'altronde la cosa era abbastanza prevedibile. La giornata è bella, la location pure e quindi la gente ne approfitta per andare in giro in auto, in moto ed in bici. Abbiamo trovato un tavolino lungo lago. Ragazzi, oggi è veramente un calvario. Il traffico a go-go tra ciclisti, auto, moto. Siamo attrezzati su questo tavolinetto. Questa è la spesa che abbiamo fatto questa mattina. Tra le altre cose abbiamo fatto spesa perché non avevamo più nulla a casa. In settimana siamo stati un po' presi e non abbiamo avuto neanche il tempo di andare a fare la spesa, quindi siamo andati questa mattina prima di passare al centro commerciale a comprare il tagliacapelli. E adesso Cinzia attrezzerà focaccia che abbiamo arrosto di tacchino e Coca-Cola. Prepariamo questo paninetto qua, focaccia abbastanza unta e bisunta, direi, come piace a noi. Abbiamo la mucchina a bordo, ci siamo lavati le mani. Io mangio, tu fai video. Buon appetito. SP44, pranzo finito, iniziamo ad arrampicare sull'orrido di Nesso. Qui adesso ci aspettano parecchi tornanti. L'orrido di Nesso è un canyon roccioso che si trova nell'omonimo comune, in particolare nella frazione coatesa, sulla sponda orientale del ramo comasco del Lario. È formato dalla confluenza delle acque dei torrenti Tuffa e Nosè, i quali nascono rispettivamente nelle omonime valli, che si riversano nel lago di Como creando una cascata. Il dislivello è di circa 200 metri tra le gole, strette e profonde, modellate dallo scorrere delle acque. La strada è particolarmente stretta e tortuosa, ma estremamente affascinante. Questo sarebbe un ottimo percorso per fare scuola guida, questa roba qua, che è piena zeppa di tornanti e la gente potrebbe imparare a farli. Non di rado si incontrano ciclisti, auto o altri motociclisti, quindi è bene tenere un'andatura moderata, il cervello sempre acceso ed antenne dritte. È la strada che ci porta alla colma di Sormano, giornata meravigliosa. In questo momento ci sono 19 gradi ed è tutto very beautiful. Ed eccoci arrivati alla colma di Sormano. Qui il solito stuolo di auto, moto. Adesso non so neanche se faremo una sosta qua. Se chiedo a Cinzia già so la risposta. Quindi proseguiremo senza fermarci. Eccoci qua, colma di Sormano. C'è una bella vista sui monti. Saranno le prime giornate di sole, ma bisogna stare veramente con 1000 occhi aperti, perché non diamo la colpa sempre solo agli automobilisti, perché anche noi motociclisti siamo molto distratti. Adesso c'era un gruppetto di moto che usciva da un parcheggio, si metteva dalla mia destra, veniva verso di noi. Praticamente uscendo guardavano tutti quanti verso di là, nessuno che guardava di qua, perché noi andiamo a passo veramente di lumaca. Gli ho suonato, ci ha avuto pure da ridire. Dalla colma di Sormano arriviamo molto velocemente nel comune di Oliveto Lari, dove prima di ultimare il nostro giro, il nostro tour di oggi, riusciamo a riempirci gli occhi e il cuore di tante emozioni. Da questa panoramica si scorgono degli scorci veramente incredibili. Peccato che questo tratto di strada sia veramente breve. Arriviamo nella parte bassa del lago e da lì puntiamo verso casa. Da qui in poi ci attenderà semplicemente strada dritta, lunga e noiosa. Ritorneremo nel traffico e torneremo verso
casa nostra. Ragazzi, vi ringrazio se siete arrivati fin qui, se non l'avete ancora fatto l'invito è sempre lo stesso, iscrivetevi al canale, è gratis, a voi non costa nulla e per noi è tanta motivazione. Ciao e al prossimo video. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.